Toro è un segno molto stabile, in cui sono presenti testardaggine e molta possessività. Come l'animale, si muove e pensa lentamente. Ma nel momento stesso in cui impara qualcosa, lo assimila in modo duraturo. I Toro detestano i cambiamenti e possiedono il dono di saper maneggiare il denaro. Non vengono deviati dalle lusinghe, insistono su una logica e non disperdono i propri interessi. Di solito godono di ottima salute. Le persone di questo segno hanno un intenso magnetismo fisico nei confronti del gentil sesso. La sua più grande virtù è la pazienza, come anche la costanza. Il nato nel segno del Toro è tenacissimo nel perseguire uno scopo. Pur essendo forte e piuttosto lento, e quando la sorte gli è avversa, sa attendere con grande calma e ricominciare con grande calma senza affaticarsi e senza perdere tempo in recriminazioni, che per lui sarebbero inutili. La natura si esprime in modo passionale, più sensualmente che sentimentalmente. Sono individui leali, pur con qualche debolezza. Hanno molto il senso dell'amicizia. Farebbero veramente tutto per un amico, anche aiutarlo economicamente. Anche se il Toro non manca di una grande parsimonia.
Thank you.
La formazione dell'individuo è influenzata dall'infanzia e dall'ambiente familiare. Sa dove vuole arrivare e non tollera imposizioni. Inoltre, odia l'intrigo e rifugge il pettegolezzo. Diventa assai pericoloso quando si accorge di essere stato tradito e strumentalizzato. Al toro non mancano comunque i difetti. La natura possessiva, la pigrizia, la totale mancanza di autocritica, che lo porta ad una sorta di presunzione. Il toro sa dare calore ed amore a chi gli sta vicino, ma è altrettanto egoista e geloso delle stesse persone. All'apice dell'amore, il toro giunge alla possessività della persona amata, così come si intende il possesso di un oggetto. Ecco perché sin dalla più tenera età bisognerebbe insegnare ai nati sotto questo segno il dominio degli istinti e il controllo della prepotenza. Fin da giovanissimo sarà favorito nei rapporti con gli altri, desidera mostrarsi simpatico e spesso ci riesce. I suoi legami sono costanti e duraturi, siano essi di amore o di amicizia.